Marisa! Ritardo napoletano, c'è un ritardo napoletano, ma allora ecco la mamma mia! Un incendio! Col Vesuvio fumante! Il Vesuvio che fuma! Finalmente! Un Vesuvio! Ho deciso! Ho deciso! Grazie ragazzi, ho deciso di vestirmi da Vesuvio. Brava. Perché il Vesuvio è bello, è una delle più belle montagne del mondo. Certamente sì, attenta che fuma. Lo so, ma non ti preoccupare. Non vorrei che si pompieri. Ma qua c'è un questo già si ma qua c'è un avvampamento da tutte le parti, dentro, fuori, non si capisce niente. Tu non hai idea. Allora, io ho deciso che voglio essere oleografica. I luoghi comuni e gli stereotipi positivi della città di Napoli. Non se ne poteva più, non se ne poteva più dell'altra Napoli. Certo. Invece finalmente Napoli è il sole, bravo, il Vesuvio, la pizza, bravo, il mandolino. Guarda come sono i mandolini. L'abbiamo dovuto recuperare. No, perché abbiamo detto che Napoli è una grande città di primati, che ha partorito grandi poeti, autori, letterati, ma non mi studa tutto questo. Studa però, quella, è pericoloso. Ma non studa, è pericoloso. Grandi poeti, però insomma, che poi ci dobbiamo mettere paura di parlare dei mandolini. Ma è come se a Rio de Janeiro sconfessano il pan di zucchero perché è oleografico. È come se a Pisa ci togli la torre dei asinelli. È come a Parigi. La torre Eiffel. È come pure se come si chiama quella spagnola, come si chiama la città spagnola? A Madrid, non so, gli togli la Plaza de Toros. Non è educato. Comunque io voglio portare in giro nel mondo, che già lo faccio, la Napoli tutti i generi. Colta, io sono per Napoli, ma non voglio dimenticare l'Italia. Questo è così. E perché Milano, certo, ragazzi. E poi io non ho mai sentito un milanese dire male della Piazza del Duomo, mai sentito, solo a Napoli stesso. Mai, allora, per questa seconda puntata, Marisa, ultimamente è stata lasciata da un suo fidanzato. Ultimamente, insomma, parecchio tempo fa. Una cosa buona o una cosa brutta? Una cosa buona o una cosa brutta? No, lei si vuole togliere lo sfizio. Sì, come si chiamava il fidanzato? Si chiamava Ciro. La mamma chiama Ciro. Ciro è morto, sì. Vabbè, ho capito la citazione. La vuoi fare? La chiama da pochi, chi lo da te, diga, con qualche... Troppo napoletano, troppo napoletano. Troppo. Facciamola, cantiamola in francese. Se gire vuote se, se vuote gire se, ca tu chiama ci chantuo, ca tu chiama te può uscire, chi lo fa te nir, ti piace di più, ti piace di più. Senti, chiave, sì, sono pronto. Ti vuoi accomodare sul cassero? Io volentieri vado sul cassero. Adoro andare sul cassero. E ci vediamo allo sfizio con Ciro. Mi dedichi questa canzoncina di Renato Carosone a Gigi Di Giacomo. Prego maestro, vai. Prego maestro. Dopo i confetti Giovanni, mo che ce lo fa, se riflettevi, se bene puntati, tutto sti guai non sti va a passare, mo che a niente ti spiega, hai voglia di allucca, che non c'è stato divorzio e tutte le azzucca, ti è piaciuto, piena della cara cara, da buttasta sull'altare, sotto braccio insieme a te, mo ti vedo afflitto e stanco, su coraggio e giù va. Se il vellone è uscito bianco, ma bocchita può piglia. È piaciuta. Canta Napoli, Napoli matrimoniale. Se sei, ma che sei matto, non dormi in un letto. Tinta pul trono tu dormi. E perché?
dice canotta, la sposa è più brutta, una capa è morta, da pare vorrei, ad otra capultata, né pena più c'è sta, delle figliate brutte niente sa, va, se è piaciuta, se è piaciuta, piena della cara cara, la buttasse sulla taglia, sotto braccio insieme a te, mo ti vedo affritto e stanco, su coraggio e giù va, se il melone è uscito bianco, mo con chi la vuoi via, se è piaciuta, se è piaciuta. Ti è piaciuto, ti è piaciuto, te la bella cara cara, la portaccia sull'altare, sotto braccio insieme a te. Non ti rigo fritto e stanco, sul coraggio e giù va, se un melone uscito a piangere, mo con chi da vuoi via, se un melone uscito a piangere, mo con chi da vuoi via.